La mia signora, la mia figliola, la signora Cini E i coniugi Sirelli, il mio cognato Lamberto Laudisi Si accomodi, prego Grazie, un momento solo e tolgo l'incomodo Io non avrei mai sopposto che lei dovesse ritornare a costringervi a questa visita Di cui purtroppo avevo previsto le conseguenze La signora, vedi Un fantasma Tanto per me Che sono qua Davanti a me Se mi vedo Mi tocco Quanto per gli altri La signora, la signora, la signora La signora, la signora, la signora